L'assessore all'ambiente della città di Venezia, Massimiliano De Martin, ha partecipato al summit Aria pulita per il Veneto tenutosi a Venezia, promosso da Legambiente Veneto in collaborazione con l'assessorato regionale all'ambiente e ARPAV. Durante l'incontro politici, amministratori ed esperti hanno discusso delle sfide legate alla salvaguardia e al miglioramento dell'ambiente. De Martin ha sottolineato l'importanza di trovare soluzioni realizzabili e praticabili per affrontare i problemi ambientali, evitando promesse irrealistiche. Ha evidenziato l'opportunità di attuare una transizione energetica e ha menzionato l'importanza di investire in settori come il nucleare e l'uso dell'idrogeno. Il summit è stato anche l'occasione per discutere delle azioni a livello territoriale e locale per la tutela dell'ambiente. Il Comune di Venezia sta lavorando su diverse iniziative, tra cui l'espansione delle piste ciclabili, l'adozione di veicoli a energia alternativa per i trasporti pubblici e l'obiettivo di avere mezzi pubblici a zero impatto ambientale sul Canal Grande entro il 2032. Inoltre è in corso la creazione di un grande parco fluviale di 23 ettari. De Martin ha anche menzionato il Mose, che ha migliorato significativamente la protezione della città da inondazioni. Il summit è iniziato con la presentazione dei risultati di un sondaggio condotto da Legambiente nei comuni del Veneto riguardo la qualità dell'aria e le azioni anti-inquinamento delle istituzioni. Durante l'incontro sono state affrontate varie questioni, tra cui lo sviluppo di politiche ambientali efficaci a livello europeo, nazionale e locale, nonché strategie per educare il pubblico sui comportamenti ambientali corretti e promuovere le iniziative delle amministrazioni pubbliche per ridurre le emissioni inquinanti. Preparati a gustare le specialità tradizionali e le novità esplosive che potrai trovare all'Indiga. Gelato artigianale anche per l'asporto, per gustarlo in compagnia dove vuoi tu. All'Indiga il gelato da passeggio più gustoso, in cono, coppetta o con lo stecco.